adesso un articolo su Elisabetta Canalis che intanto martedì 29 ottobre 2015 è diventata mamma e leggiamo direttamente da Vero. La mia vita è piena d'amore grazie a voi. Benvenuta al mondo Skyla Eva. Così Elisabetta Canalis ha annunciato la nascita della sua primogenita ai fan attraverso il social network. Questo testo dolcissimo accompagna la tenera immagine scattata con il cellulare di papà Brian Perry che bacia la loro piccolina. La piccola Skyla Eva arriva martedì 29 settembre alle 12:43 ora italiana al Cedars Sinai Medical Center a West Hollywood, Los Angeles e al momento della nascita pesava 2,7 kg. Nata nel cuore della notte americana la bimba ha visto la luce anche grazie alla dottoressa della Canalis, la ginecologa Michelle Akaka con cui la showgirl ha voluto fare pan selfie poco dopo il parto. Elisabetta ha confessato che ricorderà per sempre questa notte come la più faticosa, ma anche come la più bella di tutta la sua vita. La Canalis era volata in America qualche settimana prima del parto con sua madre, la signora Bruna per avere vicina a sé una delle persone più care durante il lieto evento. Che la gravidanza fosse giunta agli sgoccioli si era già capito il giorno prima della nascita della piccola, quando la Canalis aveva postato una frase sibillina. Questa notte è davvero speciale. A commento dell'eclissi totale di luna con l'hashtag New Beginnings, ovvero un nuovo inizio. Insomma l'ex velina di Striscia la notizia non stava più nella pelle e voleva stringere tra le braccia il suo adorabile fagottino. Un entusiasmo che ha voluto condividere con i fans sui social sin dall'inizio della gravidanza. Sono contenta di poter condividere con tutti voi questa notizia, che l'anno scorso mi siete stati vicini regalandomi tanto affetto. Aspetto una bambina e speriamo che stavolta vada tutto bene. Incrociamo le dita. Grazie di tutto e grazie per essermi sempre vicina. Un sogno quello della maternità già assoporato lo scorso anno da Elisabetta Canalis, tristemente svanito a causa di un aborto. Una delle pagine più dolorose della sua vita. Non si è mai veramente pronti a sentirsi dire che non c'è poi un battito e che si era fermato già tempo prima, inutile dirvi come avevo programmato la mia vita in questi ultimi 3 mesi. Chi ha passato questa esperienza lo sa bene. Aveva dichiarato la showgirls Elisabetta Canalis. Un dolore immenso che anziché dividere come purtroppo spesso avviene, ha rafforzato ancora di più il legame con il marito. Non pensavo che sarei diventata mamma, ma quando ho conosciuto Brian ho capito che era lui la persona giusta. Elisabetta ha voluto condividere con i fan passo dopo passo la felicità incontenibile per questa gravidanza. In molti, infatti, hanno seguito sui social il suo pancino lievitare fino al lieto evento. Questa appena trascorsa è stata un'estate a tutto amore. Elisabetta Canalis, infatti, per prepararsi alla nascita della sua piccolina ha trascorso settimane spensierate tra la Sardegna e gli Stati Uniti, dove si è trasferita a vivere con il marito e dove è volata a trovarla la sua amica del cuore Maddalena Corvaglia, già madre di Jamie e Carlin di 4 anni e testimone di nozze dell'ex velina.